E mi tuffo vitale Nell'esplosione consapevole del noi Imperiosa, la tua bellezza abita i paesaggi dei miei rifugi Dove io inseguo la mia libertà Bagliori di fiamme cavalcano sulla mia tempesta e incombono sul mio capo nudo Desolata è la landa spinosa che devo coprire di corsa E il fiato è grosso e i piedi gridano di dolore A sera nel caldo buio respirerò profondo nei tuoi seni Alla tua carezza chiuderò gli occhi e accoglierò la speranza Il tuo nome bello, il tuo nome forte, il tuo nome carico delle gioie che mi accendi Il tuo nome è ricco degli affanni che mi spegni Sei tu che dai il nome al tuo nome Ed io urlando silenziosamente il tuo nome Arrivo a te che sei sostanza ineffabile del tuo nome Volando leggera sui sorrisi facili di fiori dipinti Hai sbattuto la tua polvere fredda sul mio petto possente Che ti attendeva da sempre sotto il diluvio del sole Alla stretta dolce delle mie braccia forti Hai sorriso di pianto nell'abbassare le ali E hai respirato caldo della tua carne viva Di donna nuda tra fiori di sangue Ora i tuoi baci hanno il sapore forte Dell'erba matura nella calura d'estate Grazie